La Rosa Rossa Con mezzi ancora più segreti, giunge a Napoli Dov'è la Rosa Rossa? Ah, voi cercate la Rosa Rossa? Don Cici, scendete, c'è una spia che vi sta cercando Era proprio un agente molto segreto La vita non avrebbe sapore senza qualche sorriso Come una serata non ha sapore senza il classico Brandy Stock Un tema classico, una immagine classica Il classico Brandy Stock Per il gusto delle cose migliori Squisito! È il classico gusto secco di Stock 84 E per noi gusto morbido Il gusto morbido di Royal Stock Stock 84 secco, Royal Stock morbido Due gusti Stock, una immagine inconfondibile Brandy Stock